Piazza Smeralda, il suo locale, il Trillionaire, è un sogno per noi. Ma come al solito, lui arriverà qui, piano piano, in punta di piedi. Punta di piedi. Sono sicura. Buonasera Cicci, buonasera, come va? Tutto bene, buonasera Cicci, tanto ce n'ho un pacco, ce n'ho da buttare via Cicci, state tranquilli, ciao Ciccia, Tosca, intanto ti presento la mia banda, perché non è che in questo modo non sapesse a dire che io vo in casa della gente senza suonare. Tanto per essere chiari, scusa Ciccia, ti volevo presentare la mia banda, la banda di Molinara, che è qua venuta. Bene. Che è una banda Ciccia. Che io non vorrei, Ciccia, che tu pensassi, Ciccia, che questi sono ottoni e oro massiccio, Ciccia, Non vorrei che tu lo pensassi, Ciccia. Bravo, senti, bravi voi, sapete suonare veramente, mica come questa banda di rimediati che ci sa. Ma tu, scusami, perdonami, ti porti sempre dietro tutta questa banda ogni volta che vai a trovare qualcuno. E questo non è nulla, Ciccia, c'ho un videocetofono con 400 posti a sedere, Ciccia. Nel frattempo che mi aspettano almeno fanno qualcosa. Senti, io ti volevo presentare i miei ragazzi, Ciccia, che mi hanno accompagnato in onore di Benevento, dove si, diciamo, c'è una grossa produzione di noci, le noccioline, le ho portate, eccole qua, mi fanno un po' da aperitivo, Ciccia. Poi dopo modelle, attrici, cantanti, che scherzi, Ciccia, dove tu sei? Si perde sempre questo, ora è riuscita a entrare in casa. Cosa vedi? Un ponte levatoio? C'è un fiume con dei coccodrilli? Gli hai il letto a castello, Ciccio, guarda! Tu sei in camera da letto, fermati lì, ti mando a prendere, Ciccio. Dimmi, Ciccia. Benvenuto qui a Benevento. Senti, Nomo, ma non trovi che qui a Benevento ci sia un'atmosfera magica? Magica. Ma la magia, Ciccia, arriva fino a un certo punto, Poi dopo si perde. A proposito, ma che te l'hanno fatta la fattura a te? No, fattura. De Andrés, fagli la fattura, almeno torna a casa questa, ma... vai Ciccio. Fagli la fattura, De Andrés, te che tu sei della Rai, almeno torna a casa, Ciccia. A proposito di streghe, Ciccio, ma il pentolone, dove è? Il pentolone, eccolo lì, guarda. Ciccio. E canta per magia, Ciccio. Senti, Ciccio. Ma è vero, ho saputo, c'erano più di 5.000 persone al tuo concerto? Anche qualcosa di più. Ma io l'ho sempre detto che il volontariato in Italia funziona, Ciccio. Vai, vieni, Ciccio. Io sì che saprei cantare, Ciccia. Io ho una canzone molto bella, senti. Oi Visa, oi Visa mia, oi sole 24 ore, sii stato o primo amore, o prima e l'ultimo sarai per me. Ti garba? No, che canzone romantica, Nomo. È scritta tu? No, me l'ha scritta Silvio, il mio maggiordomo, tutto. Fa per forza la suoneria. Ennio Morricone! Non c'è stato verso. Me l'ha voluto fa per forza. No, ma ti voglio chiedere una cosa. Quanto ti è costato? Un pugno di dollari, Ciccio.
Oh Silvio! Silvio, sì, sì, Silvio, parla. Ti consento, Silvio, dimmi. Dimmi, che vuoi fare un ponte sulla piscina? Te già te lo devi fare sullo stretto, sul largo, un t'azzardare, Ciccio. Non tu te ne intendi, datti pazienza, è un ragazzo un po' intraprendente. Mamma mia, scusami, ma addirittura un ponte, ma che piscina hai? Ciccia, grossa, grossa ciccia. Può anche ammarciare dietro, è enorme, Giglia, è enorme. Stile. Quest'estate tre miei amici hanno fatto il bagno e non l'ho più ritrovato. No. Sì. Gliel'ho detto, un'andata in largo, l'ho vista la piscina un po' mossa quel giorno. Ma scusami, Naomo, ma tu non hai fatto niente per salvarmi. Certamente, gli ho buttato due braccioli d'oro massiccio, ma mi sa che ho fatto peggio, Ciccia, perché io ho una piscina di lusso. Te a piedi nudi, un tupigli funghi da me, tupigli tartufi, Ciccia! Tupigli tartufi, Ciccia, da retta! No. Da retta, Ciccia! Senti, Naomo, io voglio farti una domanda, ma la tua vita è sempre stata così, ville, piscine, donne, no, sempre così? No, se tu dici così tu mi offendi, Ciccia. Ah, scusa. Ma io ho sofferto. Hai sofferto? Ciccio, ma in casa mia non si mangiava la carne tutti i giorni. No. Solo la domenica. E perché? Gli altri giorni caviale, aragoste, ostriche, Ciccia, un patimento. Ma l'uomo soffre. Ma povero Naomo. Io ho avuto un'infanzia difficile, povero Ciccio. Naomo, senti, Naomo, io immagino questa tua infanzia difficile, Naomo. Mi viene da piangere, non mi commuovo. Anche a me mi metti in queste condizioni, mi commuovo, però... Senti, Ciccia, vorrei parlarti della mia fondazione a proposito di questo. Ah. Sì, una fondazione per venire incontro a tutti i miliardari che soffrono. C'è una fondazione a scopo benefico in favore... dei miliardari che soffrono. Mamma mia, interessante. Si chiama Anche ricchi piangono. È venuta fuori, Cinci, una statistica per l'appunto, Cinci. Ma lo sai che c'è un 30% di miliardari che ancora non c'ha l'aereo privato, Ciccia? Oh, poverino. Ma per quanto deve soffrire ancora questa gente, Ciccia? Ma che animo nobile, sensibile che hai, no? Ciccia, ma a prima vista sembra un uomo superficiale. No. Ma io ho un'anima. Ah. Ciccia, ma io sono un credente. Io voglio conquistare il paradiso. Fiscale, ma il paradiso, Ciccia. Datti pazienza. Scusa, pronto? Oh, George! Chi è? È il mio maggiordomo tutto fare della casa di Sean America. Senti, ma quella casa è ancora bianca? Nell'inverno, Dio, se nevica non si vede l'ingresso, cambia il colore. Senti, Ciccio, dove tu sei? A Buckingham Palace? Mamma mia! E lei è un pochino più piscina della mia casa, ma ti puoi adattare, sì, sì. Chi c'è lì, la Betta? Betta. Ma Betta chi? Betta chi? Chi è sta Betta? Quante Bette tu conosci, Ciccia? Ma chi è sta Betta? L'Elisabetta, la regina, Ciccia. Ma Betta! Ecco Betta. Ma che si scherza da te? No. Pronto? Ciao Betta! Come tu stai? Come tu stai? Come tu stai? Che succede? È un po' anziana. Non ci sei. Betta, sono io, sono Naomo. Senti, Ciccia. Ora come tu fai con tuo figliolo? E ti tocca cambiare tutto il corredo in casa. Ciao Betta. Scusami, ma sono cose in confidenza. Certo. Ora Ciccia ti devo lasciare. Sì, che successo, Naomo? Che è stato? Perché devo andare al Trignonero, ho organizzato una festa, una caccia al tesoro. Una caccia al tesoro? Sì, sì, io butto là 150 modelle e poi fa tesoro, tesoro, tesoro. Naomo, Naomo, hai perso il cellulare. Certamente. Naomo, dimmi. Naomo, anch'io, Naomo, voglio essere il tuo tesoro. Va bene, intanto avviati e fatti seppellire che ora arrivo, vai. Andiamo, Cicci. Ciao, Cicci. Ciao, Cicci.